SONO GIÀ PESANTI Mano l'asse, Elmas si accende, palla dentro per Insigne, Insigne la conclusione, il palo a salvare Salvatore Sirigu, il Napoli va vicinissimo al gol del vantaggio al tredicesimo, sull'asse Elmas Insigne, tutto regolare, conclusione deviata, qui Insigne prova ad andarsene, se ne va Insigne, Sirigu coi pugni, Si accentra Insigne, parte l'apertura verso Politano, buona il controllo, Politano in aria, cerca spazio per il tiro, poi chiama in causa Fabian Ruiz, la conclusione, e il Napoli in vantaggio, 1-0 per i partenopei al trentanovesimo, la rete dello spagnolo, che poi esulta con i compagni, e c'è una dedica speciale per Fabian Ruiz, che porta il Napoli, sopra di uno, a Genova Rovella, ancora dentro per Abade, l'occhio Abade, il cross in mezzo, Busca non ci arriva, Ghiglione si, la parata di Meretta, ancora Ghiglione, e poi ci prova da lontano Rovella, sul fondo Tripla chance per il Genoa, ancora capitata a Ghiglione, come nel primo tempo Sturaro, palla per Busca, Meretta, porta vuota, Pandev, non esulta, ma è tutto buono, 1-1 al 54esimo, la rete di Goran Pandev, che poi esulta, ma fino a un certo punto Bisogna capire anche se c'è la spinta di Di Lorenzo Gol annullato Occhio in signe, recupera palla, scambia con Napolitano, arriva Elmas, c'è Lozano, in area Lozano per chiuderla Non è d'accordo Sirigu, con i piedi, mette in calcio d'angolo Parte l'altraversione sul secondo panno, l'appoggia in rete, Cambiaso, primo gol in serie a team Per il giovane del Genoa, è 1-1 al 69esimo, la gioia del 21enne, la gioia di Marassi Rosso Blu Mario Rui, cross, è gol di Petagna, appena entrato, arriva il gol del 2-1, subito Petagna A pochi minuti, a pochi secondi dal suo ingresso in campo, riporta il Napoli in avanti Fisca tre volte di bello, il Napoli vince anche a Marassi, batte 2-1 il Genoa e continua la sua corsa a punteggio pieno Grazie